Musica Voglio fare un gioco Eccoci qua, eccoci qui Sabato notte, dinner and dance del convento di Lonato di Brescia Siamo in compagnia di questo gruppo numeroso di amiciccioli che viene da Bergamo Bravi, allora io so che qua ci sono tre compleanni ben tre, però qui dentro ce ne sono solo due, perché il terzo è a fare il zanzà, non si può dire è a fare il zizi Allora, su le mani due festeggiati uno e due Iniziamo dal primo che è qua davanti a me vicino al microfono Il tuo nome? Mi chiamo Andrea Ok, ciao Andrea, quanti anni coppi? Ventisei Ventisei anni Allora, ventisei anni Andrea, cosa fai di bello nella vita? Lavoro? Lavoro, faccio l'impiegato Ok, l'impiegato Hobby, passioni? Tempo libero? Hobby, sesso Sesso Tempo libero, sesso Va bene, siamo posto così L'altro festeggiato si chiama? Christian Christian, quanti anni compite? 7 Ok Detto Arturo Vidal Detto Arturo Vidal Le tue passioni, i tuoi hobby Calcio Calcio Oh, ok Veniti nella Juve, giusto? Oh, fantastico Ma sai che quest'anno arriva seconda la Juve Allora, e invece il terzo festeggiato che non c'è Si chiama Alfredo, giusto? Ok Siamo pronti a cantare tutti insieme, Bergamo? Ok Che canzone cantiamo? La bionda dice di no, perché non gliene fai niente Che canzone cantiamo? Baila Ok Vai, go Baila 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 Vai, fermi, ma fai l'attacco Dai, cantiamo Pronti? Vai, vai, vai Adesso credo nei miracoli In questa notte di tequila Boom, boom Sai cosa il senso e cosa senti Cristian Ti ho messo gli occhi al passo e lo sai Baila Auguri a Andrea, a Cristian, a Alfredo Bergamo E devi avere il caos dentro di te Per farlo dire una terra che fa E farlo il paradiso dentro di te La luna e il sole Grazie a tutti. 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 Ci sono dieci buche, scappano tutte tranne nove. Quante buche rimangono nella stalla? No, nessuna. Sbagliato nove, scappano tutte tranne nove, vedete c'era il tranello. 1-0 per me, 1-0 per me, 1-0 per me, potete recuperare, potete recuperare. Adesso vado sul facile, adesso vado sull'acqua, 1-1 per me, 1-1 per me, 1-1 per me, 1-1 per me. Pronti? Esa? Bravi, vi ha dato un'acqua, 1-1 per me, 1-1 per me, 1-1 per me, 1-1 per me, 1-1 per me. Grazie a tutti.